Amici del basket, buonasera dalla Palaruggi di Imola, turno infrasettimanale che sancisce la 22esima giornata del campionato di Serie A2 Girone Est e insomma questa sera l'avversario di turno al Palaruggi per Imola è la prima della classe, la De Longhi Treviso. Tra l'altro anche lo scorso anno, era l'ultima giornata di campionato, si giocò fra settimana e anche lo scorso anno Treviso venne qui a Imola da capolista. Insomma, diventa sempre più complicato il percorso di Imola, che è reduce dalla sconfitta in casa con Roseto di 10 giorni fa, dalla sconfitta in quel di Ravenna nel derby 3 giorni fa, e ora qui arriva lo squadrone trevigiano con i suoi 100 tifosi circa qui al Palaruggi, solita bella cornice di pubblico. Che partita sarà? Lo chiediamo ad Alessandro Salvini di dailybasket.it. Ciao, buona serata a tutti. Che partita sarà? Sicuramente impegnativa per Imola. Imola ha una settimana assolutamente di fuoco dopo la sconfitta di fronte alle telecamere di Sky contro Ravenna. Ha un match assolutamente positivo contro Ravenna, che ha superato proprio Brescia dopo un overtime solo 72 ore fa, e poi domenica un altro impegnativo, cioè un altro test assolutamente impegnativo contro la stessa Brescia. Quindi il rischio di ricevere 4 sconfitte consecutive è molto alto, ma è ovvio che quest'Andrea Costa ha dimostrato soprattutto nel girone di andata di poter vincere contro chiunque. Il primo attacco Imola con il possesso di Carvel Anderson, lo scarico fuori per Norman Hassan che si arresta e tiro cortissima alla conclusione dell'italo-egiziano. Allora subito quintetti in campo, Treviso con il 3 Ty Abbott, il 9 è Dorde Malbasa, la novità, giocatore che ha giocato pochissimo in questo campionato ma ora segna i primi 2 punti dell'incontro. Il numero 10 è il capitano Augustin Fabi, il 13 Matteo Fantinelli, il playmaker nato a 15 km da qui, a Faenza, e con il numero 20 è Andrea Ancelotti. Secondo attacco Imola con il pallone alto-basso, il gioco di Maggioli per mettere in movimento Leonard Washington. I primi 2 attacchi a segno per entrambe le squadre. Dopo 1 minuto di gioco c'è un bel clima qui al Palaruggi. È ovvio che, e lo ripetiamo ancora una volta, Imola cerca l'impresa che riuscì all'andata, cioè battere Treviso, capolista, fino a questo momento, dopo la vittoria di domenica nello scontro diretto contro Brescia in casa al Palaverde. Va a sbagliare Washington, secondo tiro errore per lui. Dall'altra parte perde palla la De Longhi. Dicevo dell'impresa che Imola ha messo a segno all'andata vincendo al Palaverde per 70-63 dopo essere stata sotto anche di una ventina di punti all'intervallo. Sì, assolutamente, 19 punti, un'Andrea Costa che è stata intimorita assolutamente nel primo tempo in un Palaverde con quasi 5.000 persone, nonostante fosse un turno infrasettimanale anche all'andata. Poi nel secondo tempo Imola ha preso coraggio, ha preso fiducia, aiutata anche dai propri ragazzi, perché Sgorbati e soprattutto Preti sono stati molto importanti in quel di Treviso. Squadra lunghissima quella trevigiana, che però questa sera dovrà fare conti con le imperfette condizioni fisiche di Powell e di Rinaldi. Nel frattempo arriva il primo tiro e il primo canestro da parte di Carvel Anderson, che 10 giorni fa, lo ricordiamo per i più distratti, ne segnò 45 qui sulle tavole del Palaruggi, che però non servirono per battere la fortissima Roseto. Treviso va a sbagliare la conclusione da 3 con Ty Abbott, giocatore che ha cominciato la stagione in quel di Chieti per poi venire a vestire la maglia di Treviso al posto di Corbett. Ma qui chi sta facendo veramente la voce grossa è Andrea Ancelotti, il lungo di 213 cm, che è uno dei 6 confermati in maglia trevigiana. Attenzione all'incursione di Washington, robaccia per Leonard Washington, ma col fallo proprio di Ancelotti. È andata bene in questo caso, si è buttato dentro, ha visto un buco centrale, già Ravenna ci ha provato un paio di volte, ha fatto anche una bellissima schiacciata che proprio ieri era tra le top 10 al secondo posto del girone est. È andata bene, ci sono 2 tiri liberi per Imola. Il fallo è proprio di Ancelotti, giocatore nato a Correggio che questa stagione segna 7 punti a partita con
quasi 7 rimbalzi, lui che ha iniziato col basket nel vivaio della Reggiana l'anno scorso. Differentemente da quanto erroneamente detto poco fa, giocava a Chieti in Silver, dove fatturava 12 punti a partita in 30 minuti. Treviso ha confermato 6 giocatori rispetto alla scorsa stagione. Quarto punto nel frattempo di Washington. Imola deve inseguire di 2 punti. Attenzione all'incursione di Matteo Fantinelli, apre fuori per il tiro da 2 punti che va di Ancelotti, che a questo punto della partita ha già segnato in 3 minuti più di quanto segni di media in campionato, e soprattutto lo fa con il 100% al tiro. Imola non può prescindere dall'attacco dei suoi americani, anche se Washington va a perdere palla con uno scarico tentato per Hassan, che però era già in angolo pronta a ricevere. Molto coinvolti i lunghi, in particolare Leonard. Sì, in questo caso l'idea era anche molto buona. Aveva letto abbastanza bene la difesa trevigiana, che comunque lascia un po' di spazio centrale, e soprattutto c'è il raddoppio spesso per evitare i tiri da fuori. Imola è molto pericolosa da fuori. In questo caso Sabatini probabilmente si aspettava un po' più centrale questo passaggio, non è andata bene. Comunque Fabrizio, ci terrei a sottolineare il bellissimo calore anche dei tanti tifosi venuti da Treviso, nonostante sia un mercoledì sera, pieni di sciarpe che stanno sventolando tanti striscioni. Assolutamente bella questa atmosfera anche questa sera, dopo ovviamente la bolgia che c'è stata contro Roseto 10 giorni fa. Primo errore di Andrea Ancelotti. Imola riparte, lo fa in velocità con Gerardo Sabatini, che però trova la strada sbarrata. Allora eccolo qua, Carvel riceve tiro difficilissimo, ma non per lui. Partito bene Carvel anche questa sera, 2 su 2 al tiro, e Imola è sotto di 2, 10-8 al cospetto della De Longhi, che come dicevamo domenica ha avuto bisogno del supplementare per battere quella Brescia che ospiterà Imola domenica. Nel frattempo Ty Abbott segna i primi 2 dell'incontro. Abbiamo detto di quello che è successo dopo 5 giornate di campionato, con Abbott chiamato così d'urgenza perché Corbett è risultato positivo alla cannabis dopo la partita giocata proprio in casa contro Roseto. Fallo ancora nel frattempo di Fantinelli. E a 5-17 Imola va con la rimessa, 14 secondi per il tiro. Riceve Leonard Washington, si va per linee esterne, ecco Sabatini marcato dal più alto Fantinelli. Riceve e tira Carvel, il pallone che prende il ferro e poi si spegne dietro il tabellone. Primo errore dal campo per il numero 15 di Imola. Attacco De Longhi quando siamo alla metà del primo quarto. Riceve Augustin Fabio, il taglio con la grandissima azione tentata da Abbott, che però va a sbagliare, sbaglia anche il tap-in Ancelotti, e poi sul contropiede Sabatini corre, lo fa bene, ma manca proprio la cosa più facile, l'appoggia canestro, ma avrà 2 liberi. Hai detto bene, Sabatini corre, è quello che è mancato domenica contro Ravenna, il fatto di non cambiare mai il ritmo, di giocare a difesa schierata anche quando si era in difficoltà. Imola ha provato a correre, ma Ravenna era comunque più pronta fisicamente, gliel'ha impedito. È la prima volta, hanno sbagliato entrambi i giocatori di Treviso. Imola è riuscita a scappare in questo caso. Nel frattempo c'è un bellissimo siparietto in panchina tra Washington e Tiki, che si stanno chiarendo le idee. 2 su 2 per Gerardo Sabatini. Sono 2 squadre che tirano bene dal campo, in particolare Treviso è la squadra seconda nel tiro da 3 punti, è la quarta per punti realizzati in stagione. Imola è la prima ai tiri liberi, la terza per tiri da 3 punti ed è la sesta per punti in stagione. Abbott segna ancora, Treviso va con percentuali molto alte dal campo.
e permane il vantaggio esterno di 4 punti. Si chiama Anderson, non trova lo spazio per la tripla. È entrato in campo anche Francesco Amoni, primo pallone per Maggioli, che mi sembrava avesse ricevuto un chiaro fallo. Gli arbitri non sono di questo avviso, e allora dall'altra parte ci si dimentica ancora di Ancelotti, che ne mette altri 2. Ancelotti 10, e i lunghi sono indubbiamente un problema per Imola. Assolutamente, sono dolori per Imola lì sotto. È molto alto Ancelotti, assolutamente è anche più mobile di Maggioli, magari ha meno tecnica, e quindi Imola dovrà trovare il modo di difendere su di lui. Nel frattempo c'è stato un paio di occhiatazze in panchina tra Washington e Ticchi, sono 2 caratteri molto forti, sicuramente c'è stato un conciliabolo, non si sono capiti in alcune letture difensive di Bughi. Di mezzo allo svantaggio Anderson, dall'altra parte ci prova Ebbot lungo il tiro, ancora Ancelotti a prendere il rimbalzo, pallone ancora servito per Ebbot, che ci riprova e sbaglia ancora. Dunque doppio regalo per il numero 3 di Treviso, il nativo di Chicago. Imola con la palla del possibile pareggio, ci prova subito senza pensarci su Norman Hassan, sfortunata la sua conclusione, si corre tantissimo. Ecco Fabi dall'altra parte, altra tripla sbagliata dalla De Longhi. 3 al termine, è il momento di ragionare. Per Carvel, arresta il palleggio in angolo per Gerardo Sabatini, il cambio difensivo. Ancelotti si rimette su Maggioli, altro errore. Poche alternative a Carvel fino a questo momento. Assolutamente, per fortuna che hanno sbagliato un paio di tiri gli ospiti. Nel frattempo c'è un triplo cambio da parte di coach Ticchi. Comunque Imola è solo a 13 punti adesso, sta provando a fare il suo gioco, ma Treviso sembra essere in grado di imbrigliare comunque il gioco dell'Andrea Costa. Vedremo con le forze fresche se cambierà qualcosa o meno. Comunque anche in questo caso Ancelotti, bravissimo in difesa, non ha lasciato entrare addirittura Maggioli nel pitturato. Sì, il problema dei lunghi imolesi è evidente questa sera. Non vorrei che fosse Carvel ancora una volta a dover per forza di cose tirare fuori le castagne dal fuoco per Imola. È ancora lui che prende il pallone, si arresta e tiro da 3 punti, errore. Servono indubbiamente altri giocatori che provino delle conclusioni in attacco per Imola. Seguiamo però Treviso, che ha messo nel motore il proprio numero 7 Davide Moretti, figlio d'arte, figlio di Paolo Moretti. Fallo in attacco nel frattempo fischiato a Treviso, con Pilastrini che non è propriamente d'accordo. È il secondo fallo di Ancelotti, che dunque va in panchina. Ed eccolo qua, rientra in campo uno degli stranieri più dominanti della intera A2, Morshan Powell, giocatore di un atletismo strabiliante. Imola nel frattempo ancora la palla per il possibile pareggio. In campo fra i 3 del triplo cambio c'è anche Patrizio Prato, riceve ancora da 3 punti, ci prova Imola, ma non mi sembra essere la chiave di lettura giusta. Assolutamente no, Imola si intestardisce, fa fatica a penetrare, si intestardisce a tirare da 3 punti, anche quando comunque è marcata molto bene. Treviso cambia veramente in maniera frequente, soprattutto sugli esterni dell'Andrea Costa, e sino adesso Andrea Costa non è riuscita a leggere molto bene questo tipo di attacchi. Palla persa di Moretti, annebbiato dall'ottima difesa Imola, il contropiede comprato in contropiede. Questa volta la conclusione pesante di Patrizio Prato va a segno. Si è preso un rischio il giocatore italo-argentino, ma Imola è in parità, 16 pari. Sta provando ad aumentare anche la pressione difensiva. In questo caso anche Moretti, giovanissimo, appena 17 anni, ha fatto un paio di errori. Un passaggio un po' telefonato in precedenza, bravissimo De Nicolao al recupero, che ha permesso ancora ad Andrea Costa a correre. E in questo caso un altro sfondamento, il secondo consecutivo se non ricordo male, dopo il secondo fallo di Ancelotti.
Diciamo che l'inerzia è passata un po' ai padroni di casa, ma attenzione che Treviso ha tante cartucce, tante frecce al proprio arco. Ricordiamo anche il trio arbitrale Brindisi, Boscolo e Costa, chiamati a dirigere questa partita non facile. Viene richiamato Ticchi. Francamente non capisco per quale motivo, ha preso l'ultimo avvertimento, ma non mi sembrava che fosse lui a protestare. Sembra verso un giocatore, probabilmente qualcuno deve aver protestato un po' platealmente in campo e allora ha avvisato la panchina. Grazie Alessandro. Prato ci prova, il bel movimento di incrocio, l'ottima difesa di Powell, sfortunato, ma c'è il rimbalzo di Washington che poi la perde nella maniera più banale. Tutto il bello e il brutto di Leonard Washington in questa azione. Gli è scivolata, probabilmente il sudore in questo caso gli ha purtroppo fatto questo errore. Comunque aveva preso un bel rimbalzo in attacco. Allora rimaniamo in cronaca sulla parità, quota 16. Treviso ha segnato 4 punti in 4 minuti e mezzo. Si è fermato l'attacco della squadra veneta, che ora riprova a organizzare la propria azione con Matteo Fantinelli. Il pallone è servito nelle mani di Matteo Negri, in campo anche lui. Palla persa nuovamente da Rinaldi. Forze fresche anche in maglia trevigiana. Ovviamente la profondità della panchina ospite non ha bisogno di chiarimenti. E Imola si ritrova ancora con la palla del possibile vantaggio. De Nicolao con la palla in mano. Prova a fargli spazio Washington. Rischia di perderla Francesco De Nicolao con una zingarata che non è propriamente una delle sue attitudini migliori. Tanti meriti a questa difesa pressing molto alta da parte di Imola, che ha permesso di recuperare qualche pallone, soprattutto negli ultimi 2 minuti e mezzo, dove Treviso ha fatto veramente tanta fatica. Questo vuol dire che quanto era importante Ancelotti per i giochi di chi viaggia, assolutamente. Bravo Washington a segnare con un arcobaleno, eludendo la marcatura di Marshall Powell, ed è il primo vantaggio Imola sul 18-16. Attenzione all'ultimo attacco trevigiano, rischia la persa Treviso e a momenti Imola riesce a precludere l'attacco trevigiano, che comunque avrà sì la rimessa a lato, ma con appena 1 secondo e 3 decimi. Campo Abbott per organizzare quest'ultima azione e soprattutto per avere una bocca da fuoco in più. Vediamo cosa riuscirà a fare Treviso prima dell'intervallo. Gli riesce a servire Abbott, che si prende un discreto tiro che però finisce fuori dall'anello. E allora alzi lo sguardo al tabellone e ti rendi conto che Imola, dopo essere stata sotto per quasi tutto il primo quarto, si ritrova a +2 grazie soprattutto a un'ottima difesa nella seconda parte del primo quarto. Treviso alla fine ha prodotto 10 da Ancelotti con tiri tutti molto facili e poi 4 da Abbott e 2 da Malbasa e poco altro, insomma. 7 Anderson, 6 Washington, dunque 13 dei 18 punti molesi nascono da mani statunitensi, 3 di Prato e 2 di Gerardo Sabatini. Un commento a fine del primo quarto anche da Luca Monduzzi e del resto del Carlino. Sì, come hai fatto notare giustamente, in questo quarto per Treviso ha giocato sinceramente meglio, soprattutto all'inizio, nei primi 5-6 minuti di gioco, e l'uscita di Ancelotti ha tolto forse quello che sembrava l'unico perno offensivo dei trevigiani, ha tolto anche fiducia alla squadra di Treviso. e Imola dal canto suo ha potuto così riuscire anche a recuperare qualcosa punto su punto, nonostante un attacco in cui abbiamo visto all'inizio reggersi per gran parte solo sui punti di Anderson. Poco alla volta abbiamo visto anche la capacità di Ticchi di poter usare le seconde linee, abbiamo visto un recupero di De Nicolao, la tripla di Prato, insomma, anche l'utilizzo di Amoni al posto di un Maggioli in netta difficoltà sia contro Ancelotti ma anche dopo e anche davanti, cosa questa magari un po' strana perché siamo stati abituati a vedere un Maggioli comunque presente in attacco. Insomma, Imola ha raccolto bene, insomma, ha saputo sfruttare bene le sue carte in questo primo quarto, ha saputo risalire, recuperare dai suoi errori, quindi proseguendo su questo tono anche il secondo quarto potrebbe regalare soddisfazione.
Grazie a Luca. Io ricordo che Treviso viene da 6 vittorie in fila che l'hanno proiettata in vetta alla graduatoria. Ovviamente Treviso non nuova a queste posizioni di classifica, l'anno scorso in Silver terminò al primo posto della graduatoria, venendo poi eliminata al primo turno playoff da Agrigento, che era squadra, lo ricordiamo, di Gold, perché l'anno scorso il meccanismo del campionato prevedeva questo incrocio playoff fra Gold e Silver. Riparte la partita con il secondo quarto che si apre con l'errore di Rinaldi in campo assieme a Negri, Moretti, Fantinelli e Powell. Risponde Imola che ha in campo De Nicolao assieme a Prato, Amoni, Hassan e Washington. Dunque Ticchi parte con Carvel Anderson ancora in panchina, confermando il quintetto che ha chiuso molto bene il primo quarto. Assolutamente, lo fa spesso il coach a inizio secondo quarto di far riposare, far ripiattare un pochino il suo miglior marcatore. Ci può stare, i quintetti mi paiono sempre gli stessi anche in questo secondo quarto. Sarà una partita lunghissima e sino ad ora comunque intensissima. Prato come sempre dà il suo contributo dalla panchina, quinto punto per lui, e sono curioso di vedere per quanto tempo Treviso continuerà questa abulia a canestro. Ci prova ora Rinaldi, eccolo qua, trovato subito il canestro con il giocatore che ha militato per 7 stagioni in quel di Rimini. Tommaso Rinaldi porta a -2 i suoi, permane il vantaggio Imola. Servito Amoni, De Nicolao, ancora Amoni, brutto passaggio. Amoni se la vuole giocare contro Negri, esitazioni in palleggio, si gira Amoni, tiro difficile, errore. Rimbalzo conquistato da Powell, movimento alla Maggioli da parte di Amoni, ma il risultato non è stato quello sperato. Negri va a segnare, ma il canestro non è valido, fallo prima del tiro. T che continua a essere prodigo di consigli per la sua panchina, ci sembrava stesse parlando all'indirizzo di Carvel Anderson. Rimessa a lato per la De Longhi Treviso. Negri vuole servire Fantinelli che poi ribalta al lato, palla persa, recupero di De Nicolao, pallone scriteriato di De Nicolao all'indirizzo di Prato che era fuggito in contropiede, la palla persa con il recupero di Negri e dall'altra parte l'alley-oop con il volo spettacolare di Marchant Powell. Purtroppo ero girato e mi sono perso questa fantastica azione, peccato, ma meglio per tutti coloro che stanno seguendo anche su LNP Pass questa bellissima partita. Lo schiaccione di Powell da highlights della settimana che vale la parità quota 20, è una partita molto bella e anche molto tecnica. Dall'altra parte giocano a 2 Amoni e Washington, è un Imola che sta riuscendo a coinvolgere di più i lunghi. Sì, deve fare così, sono cambiate le difese, anche Imola in questo caso mi pare che sembri a zona in questo caso, come l'azione precedente. Ovvio si vede adesso il dominio ai rimbalzi da parte di Treviso, sono ben 14 contro i soli 7 dell'Andrea Costa, e anche in questo caso hanno preso un bellissimo rimbalzo. 22-20, altro errore da parte di Treviso. Patrizio Prato dall'altra parte, De Nicolao attacca il canestro, fuori per Amoni, con coraggio Amoni, lungo la sua conclusione, con la mano in faccia di Rinaldi. È un Amoni che va di fiducia sulla scorta della grande prestazione offensiva di Ravenna. Manca l'anticipo Washington, allora Powell ha lo spazio per servire la tripla di Negri. Treviso è incredibilmente abulica da 3 punti, squadra che tira da 3 con il 37% in campionato. Questa sera, numeri alla mano, siamo a 0 su 7 per la squadra ospite. Sì, questo fondamentale questa sera. Buon per Imola, che Treviso non ha ancora messo a fuoco tutte le sue potenzialità. È ovvio che può darsi che non prosegua in questa strada. Imola dovrà trovare delle contromisure anche e soprattutto a rimbalzo, che non può soffrire così tanto. Sta recuperando tanti palloni in difesa, ma assolutamente a rimbalzo deve trovare qualcosa per riuscire a contrastare i lunghi avversari.
Sbaglia Fantinelli, rimbalzo conquistato da Imola, è rientrato in campo Carvel Anderson, va fino in fondo Norman Hassan con l'infrazione di passo, che francamente sia sottoscritto ma sia anche Alessandro reputano esserci. Assolutamente, il pubblico si è un po' arrabbiato, probabilmente chi si è alzato in piedi aveva i piedi di Hassan coperti, ma dalla nostra posizione si è visto molto bene. Certamente però rimane il fatto che Treviso in attacco sta avendo tantissime difficoltà. Ecco perché Fantinelli è il miglior assist man del campionato, 6 assist di media per lui, molti di questi sono per un certo Powell che non ha grossi problemi ad andare a schiacciare. E che spettacolo, mamma mia, bello, spettacolo sugli spalti, ma tanto spettacolo anche in campo sino adesso. Imola risponde con Hassan che finalmente batte un colpo anche lui. È un periodo dove faceva molta fatica a segnare da fuori. Speriamo che sia la prima di una serie lunga. A segno dall'angolo Moretti per il 25 pari, si alza un po' di tono la partita. Vediamo se replica anche Carvel, la marcatura su di lui molto importante da parte di Neghi, e sotto canestro sulla ricezione di Maggioli il fallo di Powell. Moretti l'anno scorso a Pistoia in A1, quest'anno gioca 18 minuti a partita con 6,2 punti. Fuori Amoni, entra in campo Giacomo Sgorbati. (5:52) all'intervallo lungo. Hassan serve Carvel, su di lui c'è sempre Negri, pallone per Maggioli fuori, il taglio, poi in qualche modo Imola riesce a recuperare palla con Sgorbati. Maggioli prova da 3 punti, dà l'illusione del canestro, il pallone finisce però fuori, scentrato, sbaglia anche la seconda conclusione Carvel Anderson. Negri dall'altra parte, l'errore, il tap in volante è di Tommaso Rinaldi, che a rimbalzo d'attacco è sempre stato un fattore un po' in tutti i campionati. 4 di Rinaldi, torna avanti Treviso, 27-25 il vantaggio esterno. Sì, Imola è rientrata in campo con un quintetto piuttosto basso, è entrato Sgorbati che sicuramente non è un lungo, anche Ravenna è stato costretto a giocare tantissimo da sotto canestro, in quanto, ricordiamolo, manca ad Imola i centimetri e i chili di Jacopo Preti sotto le planche, che è ancora debilitato dall'influenza seppur nei 10. Rinaldi è uno dei 6 confermati trevigiani assieme a Fantinelli, Busetto, Negri, Fabi e Powell. Rinaldi che l'anno scorso fatturava 10 punti a partita in 30 minuti con 6,7 rimbalzi, cifre calate in questa stagione anche perché mediamente Tommaso gioca qualche minuto in meno. Certo è che è da una vita che vediamo Rinaldi in campo, ma pensate è appena un 85, dunque 30 primavere, quasi 31 per il giocatore formatosi come detto nelle giovanili di Rimini, in cui ha giocato per 7 anni. L'ultima stagione in Riviera per lui nel 2008-2009, poi tanta Lega 2 per lui, Venezia, Udine, Ostuni, Veroli e Brescia. L'anno scorso fu la sua prima volta in terza serie, perché la Silver tale era, cioè terza serie. Si rivà dopo il time out, Ticchi con il pallone servito nelle mani di Carvel Anderson. Ora De Nicolao, che da qualche minuto riveste stabilmente il ruolo di playmaker. Ecco Anderson servito, su di lui ora c'è Fantinelli, riesce a prendere la linea di fondo, poi il pallone gestito male con il passaggio errato per Sgorbati. Treviso va palla in mano, 2 avanti, bellissimo movimento sulla linea di fondo di Agustin Fabi, che gioca molto bene il mismatch. Primi 2 per il giocatore con la maglia numero 10 di Treviso, lui che è nato in Argentina ma ha il passaporto italiano, avendo militato a Treviso
fin dal settore giovanile, quando dal 2009 arrivò dall'Argentina. Per lui Patti, Treviglio, Reggio Calabria e Treviso le esperienze italiane. 29-25, riceve Carvel, tira con la mano in faccia del proprio diretto avversario, prova il tap-in volante Sgorbati, nulla da fare, ora si è fermata Imola. Sì, Imola è in rottura continuata, Kosticchi ha visto forse un po' stanco di Nicolao ed ora entrerà Sabatini quasi sicuramente al suo posto. Vediamo se Imola riesce a tornare a correre e a cambiare marcia di nuovo. Altro errore dalla lunga distanza, attenzione al contropiede, Fantinelli lanciato in velocità, cercava il fallo, non lo trova, allora riparte Imola in velocità, vediamo un po' Carvel, va col canestro, segna Carvel in tutta velocità, 9 punto per lui, contropiede fallito da Fantinelli da una parte, dall'altra capitalizza Carvel, 9 punto per lui, Imola torna a -2. Queste squadre comunque non si stanno risparmiando per niente, i ritmi sono veramente alti nonostante sia giocato solo 72 ore fa e domenica si rigiocherà di nuovo. Vedremo nell'ultimo quarto in che condizione saranno le due formazioni. Da Fantinelli a Fabi, vuole il blocco alto da parte di Borbasa, poi va con l'errore Treviso, errore di Rinaldi. Effettivamente sono squadre che non si stanno risparmiando nonostante siano reduci da due impegni molto complicati, Imola in quel di Ravenna e Treviso in casa contro Brescia. Hanno tanta voglia di correre, ecco Abbott riceve raddoppiato, rischia lo sfondo, insomma combina un po' di ogni, alla fine palla persa per Tai Abbott. 3:43 alla fine del secondo quarto. Pasticciona comunque anche il Treviso. Sì, però molto merito anche da parte dell'Andrea Costa, che sta cambiando e alternando tante difese, sta mettendo in difficoltà gli avversari e li costringe tante palle perse. In questo caso brava invece Treviso, bravissima a costringere l'Andrea Costa a sbagliare in questo caso il pallone. Non si sono capiti, Treviso tornerà in attacco con Abbott che fa la rimessa e Fantinelli ancora da playmaker. Treviso che tira molto meglio dal campo, 43% contro 36%, ma soprattutto 5 canestri in più. Imola è riuscita a rintuzzare grazie a 6 tiri liberi contro 0. Treviso 1 su 9 da 3 punti, Imola non sta facendo tanto meglio, 3 su 10. Il dato dei rimbalzi è impressionante, 22 per Treviso, 12 per Imola. Treviso la sta fino a questo momento un po' annacquando la partita con ben 8 palle perse. Sì, all'inizio Ancelotti è stato decisivo per Treviso, ma anche Rinaldi adesso e lo stesso Powell sotto le planche si stanno facendo rispettare. Altra conclusione errata da Imola, altro fallo commesso in transizione sulla percussione di Fantinelli. Fuori Sgorbati, fuori anche Hassan, che da qualche settimana ha un po' perso il suo feeling con il canestro. Dentro nuovamente Amoni e dentro anche Patrizio Prato. Sì, Hassan Norman sta facendo fatica, ovviamente ormai lo conoscono quasi tutti, è un giocatore molto pericoloso da 3 punti. Se non è in giornata sicuramente può far fatica, ha meno armi, è ovvio che sta lavorando tantissimo col coach, sta cercando di migliorare le sue percentuali anche nei passaggi e nelle penetrazioni, ma non è sicuramente facile. Ilonetta Fantinelli, questo play di 195 cm, nazionale anche under 20 in passato, giocatore di 23 anni, sbaglia il secondo tiro libero, lui che abbiamo detto con 6 e 6 assist di media è il migliore nella specialità di gran lunga in questo campionato. 30-27 permane il vantaggio esterno
ora su Anderson c'è Rinaldi, rischia la persa Carvel. Sabatini, 3 secondi per il tiro, va fuori per Washington al 24esimo secondo. L'errore, buon rimbalzo però conquistato da Gerardo Sabatini. Imola deve andare a cercare conclusioni, più a contatto col canestro, cerca il fallo Sabatini, errore, rischia la persa. Vuole il fallo Sabatini, gli arbitri non lo premiano. No, ce n'erano probabilmente 3 di falli, hanno lasciato giocare, probabilmente si fanno prendere anche i fischietti dalla velocità del gioco, hanno lasciato correre di fronte a noi tante di quelle mannaiate incredibili. Speriamo che nessuno si faccia male. Rimessa Imola che in un modo o nell'altro è riuscita a guadagnare la sfera. Ecco Prato, grande difesa anche di Treviso, è costretto a tirare da 7 metri. Non è questa la strada che Imola deve percorrere, anche perché le percentuali da 3 sono deficitarie questa sera e è ovvio che ora con la squadra molto bassa Imola non può fare molto altro, con Maggioli in panchina, però qualcosa in più si deve riuscire a fare. Mi è sembrato che Imola abbia provato una zona subito punita dalla tripla di Augustin Fabi, quinto punto personale. Imola si trova sotto di 6, 33-27, è il massimo vantaggio per la De Longhi proprio sul finire della partita. Ci prova Carvel, altra magia di Carvel Anderson con la mano in faccia del difensore. Sì, è bellissimo, anche questo però è stato un tiro un po' 1 contro 3, un'azione un po' estemporanea, non nata da un vero e proprio attacco sincronizzato di squadra. Adesso vedremo, sicuramente non è facile, però Carvel ci ha messo tutto il suo talento e Imola è tornata a -3. Fallo su Moretti, fischiato a Prato. Molto arrabbiato Ticchi, arrabbiati anche i tifosi del Palaruggi. Alessandro. Se abbassi il braccio gli arbitri sono sempre quasi, non dico obbligati, ma quasi a fischiare. Io sono d'accordo con gli arbitri in questo caso, prima non lo ero, adesso secondo me ci poteva stare assolutamente il fallo. Segna Moretti, 5 anzi 6 di vantaggio per Treviso. Ci prova Sabatini, cerca il fallo, arriva anche il canestro per Gerardo Sabatini. Bene così. Punteggio che dovrebbe essere 34-31, anche se il tabellone dice 35. Infatti sono gli arbitri al tavolo. Un libero solamente per Moretti, il punteggio dovrebbe essere 34-31 e non 35-31. Si stanno parlando anche i 2 arbitri e stanno tornando al tavolo. Probabilmente gli sta comunicando che è il 34. C'è un po' di... c'è qualche problemino col tavolo. Io avevo capito che l'arbitro aveva comunicato che era 34 il punteggio, invece sembra che sia 35. Adesso vedremo se cambierà qualcosa dopo. Comunque da dire assolutamente interessante che Sabatini contro Moretti era già la terza occasione che provava ad attaccarlo. È stato molto bravo, se non sbaglio è anche il secondo fallo di Davide Moretti. Bravissimo Sabatini in questa occasione. Un minuto abbondante alla fine del primo tempo in attesa di chiarire questo mistero del punteggio. Il tabellone dice 35-32, ma vi giuriamo che Treviso è avanti solo di 2. Qui cosa c'è? Fallo di Imola sotto canestro. Personale di Amoni. Andrà in lunetta Dorde Malbasa per 2 tiri liberi.
2 liberi per Dode Malbasa, croato nato in Serbia ma di passaporto italiano, lui che è stato protagonista assoluto nella gara prima di Natale con quel triplo overtime che l'ha visto protagonista con 12 punti e 5 su 7 al tiro. Poi per lui poco minutaggio perché gioca di media 9 minuti a partita. 1 su 2 per Malbasa. 35-32 dovrebbe essere il punteggio e non 36-32. Si va in angolo con Carvel Anderson che mette tutti a tacere. Altra tripla per Carvel. 35 pari a 24 secondi. Ci prova Fabia, resta e tiro, errore. Treviso con la palla del vantaggio, anzi Imola con la palla del vantaggio. Vediamo Anderson, andrà fino alla fine Imola. Carvel a portare palla, 9 secondi, su di lui c'è Negri, ancora Carvel, andrà lui per il tiro. Carvel Anderson e invece va fuori per Prato, la tripla di Prato, l'errore. Finisce così. Il tabellone dice 36-35 ma dovrebbe essere 35 pari. Alessandro. Un bel primo tempo Fabrizio, assolutamente interessante, una gran partita questa sera. Si vede che Treviso è primo in classifica non per caso, ma Imola sembra l'Andrea Costa, quella delle giornate migliori e della faccia giusta. Ci risentiamo tra poco per il secondo tempo. Siamo in campo per la ripresa di Andrea Costa Imola De Longhi Treviso. Si riparte dal 35 pari perché alla fine avevamo ragione noi, c'era stato un errore di conteggio da parte del tavolo. Che primo tempo è stato, Alessandro? Primo tempo super combattuto, con Treviso che probabilmente ha fatto vedere qualcosina di più a livello difensivo, ha messo molto in difficoltà l'Andrea Costa. Ha dominato assolutamente a rimbalzo, ha dominato sotto le planche. Questo sarà sicuramente un dilemma nel secondo tempo. Bravissimo Ancelotti, mi pare in appena 7 minuti che abbia fatto 10 punti e 6 rimbalzi, assolutamente un fattore per Treviso. Poi la seconda penalità l'ho messo fuori dalla partita. Imola ha provato a correre, ha provato a aumentare i ritmi confronto agli altri match. Vedremo se avrà ancora le energie nel secondo tempo per tenere testa alla formazione capolista. Riparte Imola, palla in mano con Sabatini, Anderson, Washington, Maggioli e Hassan. Seguiamolo il primo attacco della squadra di casa con Carvel, 10 secondi per il tiro, si va sotto da Maggioli, pochi palloni per Michelone. Ecco qua il primo canestro dell'incontro per Michele. Risponde la squadra ospite con Fantinelli, Abbott assieme a Malbasa, Ancelotti e con il numero 10 Fabi. Malbasa, raddoppio di marcatura, prova l'assist, scadono i 24 secondi. Imola annebbia la mente di Treviso, costretta a vedere scaduti i 24 secondi. Avvicinamento di Washington, grande movimento di Leonard Washington, gli arbitri glissano su un ipotetico sfondamento e Imola è al massimo vantaggio, più 4. No, assolutamente, nessun sfondamento, ha fatto un gran bel numero. Al massimo qualcuno poteva protestare per un'infrazione di passi sul piede perno, ma non mi è sembrato assolutamente. Nel frattempo c'è un fallo di Maggioli su Ancelotti. Da segnalare, bravissima Imola a leggere la difesa di Treviso nelle due azioni precedenti. Nella prima addirittura ha dato palla a Maggioli per cercare subito il terzo fallo di Ancelotti. Imola nel primo tempo male al tiro, 36%, male ai rimbalzi, meno 10 rispetto a Treviso, che tuttavia ha commesso l'errore di perdere ben 9 palloni contro appena 2 recuperi. Imola è comunque riuscita a rimanere a galla grazie al 7 su 7 ai liberi e ora è addirittura avanti, 39-35.
intensa la difesa imolese, attenzione al mismatch Fantinelli contro Anderson, servito Fantinelli, 2 tiri, 2 punti per lui, è il primo canestro dal campo per il playmaker faintino che nel primo tempo ha smazzolato ben 5 assist. Prova la zingarata Sabatini, s'arresta e tira, canestro e fallo subito. Sabatini questa sera più vispo del solito, evidentemente il duello contro la capolista gli sta facendo bene e il duello contro un diretto avversario di primo livello. Ci ha messo tantissima grinta, tantissimo entusiasmo, anche tanta faccia tosta, quella non gli manca sicuramente, tanta cattiveria anche non nelle cifre ma sicuramente nei recuperi e nella fisicità. Comunque non è un giocatore molto fisico ma è stato molto bravo in difesa. Il blocco granitico a favorire il tiro dall'angolo di Abbott, gli esce Imola con un gran bel po' di inerzia nelle mani. Anderson vuole tirare, raddoppio di marcatura, si va fuori lontano dal canestro all'indirizzo di Leonard. Ecco Maggioli, lo deve provare questo tiro con una mano sola, prova il tap in volante del più piccolo in campo, Sabatini, tap-in sotto canestro, Imola più 7. Cosa dicevamo di Sabatini? Confronto a tanti rimbalzisti e tanti giocatori sicuramente più alti, è stato bravissimo e con un tap-in ha fatto un bellissimo canestro. Nel frattempo non capiamo a chi ha fischiato fallo, forse a Washington, non mi sembrava onestamente, però si è autoaccusato, quindi sicuramente forse coi piedi e con le gambe che non abbiamo visto. L'errore difensivo di Imola che ha lasciato solo sotto canestro Malbasa, che ha esitato un po' prima di andare al tiro, si guadagna 2 tiri liberi. Comunque sia, Washington ha evitato 2 punti sicuri che comunque arrivano con la doppietta dalla linea di Dorde Malbasa. Abbiamo detto di questo giocatore che nella gara vinta contro Mantova prima di Natale al supplementare, anzi al triplo supplementare, è stato un fattore per Treviso. Giocò in quella gara 33 minuti quando invece di media ne gioca 10. 44-39, Imola partita fortissimo nel terzo quarto, deve continuare a macinare punti, va fino in fondo Norman Hassan, sfortunato perché ha voluto alzare la parabola per evitare il tentativo di stoppata e dall'altra parte sbaglia Ancelotti perché anche Maggioli oscura il cielo del numero 20 di Treviso che si dispera nella propria età campo difensiva. Ma Sabatini, che entusiasmo e che intraprendenza! Per ora è l'uomo partita, è assolutamente on fire, sta dettando i ritmi offensivi dell'Andrea Costa. Imola sta cercando le penetrazioni a 2 alternative. Imola all'intervallo è stata tantissimo negli spogliatoi rispetto alle altre occasioni, o vuole dare palla sotto a Maggioli per vedere di caricare di falli Ancelotti, oppure sta cercando di penetrare e scaricare da fuori per Anderson o in questo caso per Boghi. Errore Washington, giocano i lunghi. Grande fisicità in campo, quella che è mancata evidentemente a Ravenna, perché al pala di Andrea Imola non ha difeso praticamente, concedendo tutto alla squadra avversaria. Hassan insegue Fabi e lo tampona fallosamente. 6 minuti 30 secondi. 44-39, vantaggio imolese. Treviso gioca per scappare in classifica, Imola gioca per tornare a -2 sulla vetta della classifica. Grandi motivazioni in campo per entrambe le squadre. Powell riesce a sfuggire a Washington, numero di Marshall Powell, 6° punto per lui, 2 alley-oop volanti e un gran canestro per Powell. Errore nel frattempo da 3 di Carvel Anderson, che pure nel primo tempo è stato il miglior marcatore della partita con i suoi 14 punti, tra l'altro senza forzare tantissimo perché tirava con 6 su 10 dal campo. E Treviso va sul -3, palla del possibile pareggio. Organizza Matteo Fantinelli, vuole andare fino in fondo, l'assist per Andrea Ancelotti. I lunghi di Treviso beneficiano
dei cioccolatini scartati da Fantinelli, sesto assist dell'incontro per lui. -1 per chi viaggia, 44-43. Pallone servito nelle mani di Washington, palla persa, va con la tripla Ebbot e segna Treviso, che in un amen mette a segno un parziale di 9-0. Assolutamente chirurgica. Imola è già da 3 occasioni che non sta attaccando più come all'inizio, non ha più lo stesso mordente, non fa più sentire le mani addosso, che sta facendo anche in questo caso Treviso. Gli arbitri glielo concedono e fa benissimo. Ha molta fisicità, Imola non riesce più a trovare i propri attacchi fluidi. Anche in questo caso il tiro di Maggioli ci poteva anche stare, ma sta facendo molta fatica e sicuramente Ticchi dovrà cambiare di nuovo qualcosa. Ancelotti ci prova da 3, esagera questa volta. Avete notato anche nella precedente azione come Anderson ogni volta che riesce a liberarsi dell'avversario si trova il raddoppio piantato immediatamente fuori dall'arco dei 3 punti. Non ci sono tante soluzioni spendibili per Imola in attacco. Ci prova ora Hassan, il tentativo di penetrazione con scarico, fallo su di lui. Ci vuole un Prato in più nel motore. Ticchi decide di mettere dentro il proprio numero 12. Fuori Carvella, stremato dalla difesa avversaria. 4:45, 44-46. Imola non ha fatto in tempo a mettere 7 punti di vantaggio fra 6 avversari, che gli ospiti sono subito tornati sotto, anzi mettendo il naso avanti. Ecco Prato, la finta, va dentro Patrizio contro le lunghe leve di Ancelotti, costringe al fallo il numero 20 avversario ed è un ottimo fallo perché dovrebbe essere il terzo. Così è. Vediamo la decisione di Pilastrini, sembra intenzionato a lasciarlo in campo. 2 liberi per Prato. Ricordo che Imola fino a questo momento sta tirando col 100% della linea. Alessandro. Sì, speriamo di non, come succede in altre partite, di non gufarla ai nostri tiratori, soprattutto con le percentuali. C'è bisogno che Imola penetri e prenda anche dei falli, inizi a caricare i giocatori avversari. C'è bisogno di mettere fieno in cascina e di tornare a difendere forte come abbiamo fatto nei primi 3 minuti e mezzo di questo parziale. 4 minuti e 30 secondi, parità ristabilita, attenzione, spende la tripla Powell, battezzato, questo tiro ce l'ha, Marshawn Powell mette la tripla del +3. Il giocatore è andato a pescare dal campionato lituano e dal campionato ucraino, tiro scentrato da parte di Hassan, che è purtroppo l'ombra di se stesso dall'altra parte. Tenta l'alley-oop ancora una volta, la premiata ditta Fantinelli e Ancelotti. Fallo di Maggioli a evitare 2 punti sicuri. Treviso è squadra che gioca veramente di squadra, lo testimonia il primo posto nella classifica degli assist. Sì, assolutamente meritatissimo. Una formazione molto giovane, con tanti ragazzi. Sono partiti con un progetto, addirittura 2 stagioni fa hanno inserito degli americani sicuramente di livello. Powell, il fatto che sia rimasto a Treviso per il 2° anno consecutivo, è un giocatore cercato anche da società di Serie A, quindi durante quest'estate. Quindi sicuramente è stato molto positivo per loro poter proseguire con questi giocatori e si stanno vedendo i frutti dell'ottimo lavoro di Pilastrini. Imola prova a organizzare, Gerardo Sabatini in angolo, serve a Moni da tripla con la mano in faccia di Powell, sfortunato, esce a rimbalzo Fantinelli, dall'altra parte con Negri, servito Powell, prova a correre Treviso, Powell contro Amoni. Non c'è gara, Powell è il primo giocatore ad andare in doppia cifra per gli ospiti. Attenzione perché la De Longhi si porta avanti di 6, 52-46. Altra conclusione tentata e sbagliata da Washington.
la De Longhi a rimbalzo difensivo è una certezza. Il recupero qui, grande recupero da parte di Washington, che poi fa carambolare la sfera sul corpaccione di Powell. Recupero Imola, ma in attacco le cose non vanno. Assolutamente no, Imola è in rottura prolungata. Negli ultimi, mi pare, 3 minuti e mezzo ha segnato solo i 2 tiri liberi di Patrizio Prato. È assolutamente in difficoltà. Treviso si è ritrovata, ha smesso di mordere, ha smesso di cambiare le difese e soprattutto di correre, ma quello era anche un po' naturale, soprattutto per la partita così ravvicinata che c'è domenica e per la partita scorsa domenica scorsa appunto a Ravenna. E purtroppo il parziale aperto è di 15-2 per la squadra trevigiana, che era sotto 44-37 e ora si ritrova sopra di 6 sul 52-46. Squadra che, lo ricordiamo, è stata rifondata nel 2012 per la cessione del gruppo Benetton, la nascita del consorzio Universo Treviso e l'iscrizione al campionato di promozione. L'anno successivo Treviso ha ottenuto una wild card per la DNB con una formazione totalmente trevigiana, con Ivan Gatto, trevigiano anche lui, come capitano. L'estate del 2014 l'acquisizione dei diritti da parte di Corato per giocare in Silver e, come detto, il primo posto nella categoria e l'uscita nei playoff contro la più quotata squadra di Agrigento proveniente dalla Gold. Questo per quel che riguarda la storia recente di Treviso, senza bisogno di andare poi a rispolverare gli allori e gli scudetti conquistati negli anni 90 e nel primo decennio del 2000. Esaurisce il bonus Treviso, il che equivale a 2 tiri liberi per Patrizio Prato. A 2,56 Imola respira grazie ai liberi. Il secondo di Prato, segno Imola a 12 su 12 dalla lunetta, non capita spesso, percorso netto, e questo dato aiuta Imola a rimanere a -4, raddoppio sul portatore di palla. Negri, cambi difensivi, deve ancora cominciare l'azione Treviso, prende il tiro Ancelotti, errore, rimbalzo Powell, palla persa di Powell, forse fallo su di lui. Sabatini ha tutta l'intenzione di andare fino in fondo, arriva la stoppata, no, la palla persa ingenua da De Nicolao, che ha preso la palla rilanciatagli da Ancelotti e arriva la palla persa di De Nicolao. Bravo Ancelotti, sicuramente è andato Sabatini un po' morbido, doveva fare una parabola un po' più alta. E Imola comunque adesso è con un quintetto senza Carvel Anderson, con i 2 playmaker in campo. Ticchi probabilmente vuole un po' più di ordine, un po' più di vivacità e di velocità. Purtroppo per ora l'unico che ha mosso lo score da parte dei biancorossi è stato Patrizio Prato dalla lunetta. Altra persa di Treviso, contropiede, va fino in fondo De Nicolao, canestro e fallo di De Nicolao. Grande azione con coraggio da parte del padovano sul fallo di Fantinelli. Gran canestro da parte di De Nicolao contro il ben più piazzato diretto avversario. Hai visto Fabrizio? Recupero e corsa, e l'Andrea Costa torna a segnare su azione dopo più di 5 minuti. Incessante l'urlo delle 2 tifoserie. C'è anche Rinaldi sul cubo dei cambi. De Nicolao a segno. Terzo punto per lui. Imola ne ha 14 da Anderson, che però è in panchina ed è fermo nel secondo tempo. 10 di Sabatini e di Washington, 9 di Prato. Importanti però anche i 3 di De Nicolao. Dall'altra parte 11 di Powell, 13 di Ancelotti, 7 di Abbott. Imola in campo con De Nicolao, Prato, Sabatini, Washington e Amoni.
Dall'altra parte c'è Moretti in campo al posto di Fantinelli, rischia la persa, arresta il palleggio, pallone nei piedi, il rischio di palla persa, si va da Rinaldi contro Amoni. Rinaldi ne mette 2 non meritati perché Treviso aveva imbastito una pessima azione, tant'è. 54-51 più 3 il vantaggio ospite, scintille lontano dalla palla, pallone che va nelle mani di Leonard Washington, mancano 6 secondi per il tiro, dovrà inventare Prato che c'è un fallo al 24esimo secondo, gran fischio questo da parte degli arbitri al 24esimo secondo, il fallo sanzionato a Rinaldi, 1 secondo in più e sarebbe stata palla persa. No, stanno lasciando tantissimo correre, 2 fischietti, vedono che comunque entrambe le squadre stanno provando a correre, provando a difendere molto forte, però in questo caso è stata palese che era già da 2 secondi che Rinaldi aveva abbracciato da dietro e il regolamento questo non lo consente. 1 minuto e 20, Prato, il Lunetta, è rientrato in campo Carvel per questi ultimi 80 secondi. Di una gara intensissima. Prato va col secondo libero. Imola 15 liberi su 15. 5-3, 5-4. Washington vuole l'urlo della folla. Abbott invece vuole la palla e la riceve. Su di lui c'è De Nicolao. Moretti marcato da Carvel, si incarta Moretti, prende il fallo di Amoni, sì. Schiaffone di Amoni su Moretti ed è un fallo che varranno 2 tiri liberi per il figlio di Paolo Moretti, giocatore di 188 cm, 1998 è il suo anno di nascita, giocatore ancora, lo vedete dal fisico, piuttosto gracile. Mandato a Treviso per farsi le ossa. (18 minuti a partita per il numero 7 trevigiano). Moretti va con il secondo che sbaglia, regalo per Treviso che ha già sbagliato 5 tiri liberi. Imola con 2 punti da recuperare. Carvel raddoppio di marcatura, bisogna approfittare del giocatore lasciato libero. Riceve Urca, che brutta azione di Imola, però si libera per la tripla. Carvel Anderson trova lo spazio per la tripla e non perdona. Il terzo tiratore da 3 punti del campionato e il quarto marcatore della A2 Est. Imola avanti di 1, 5-6, 5-5. Ultimo attacco Treviso del terzo quarto. Washington si incolla a Rinaldi, si gira Tommaso, l'errore, rimbalza Ancelotti, raddoppio di marcatura su di lui, cambia lato, attenzione alla tripla da parte di Abbott. 10° punto per lui, attenzione Imola, palla in mano con Carvel Anderson, prende una tripla allo scadere, lunga. Finisce 58-56 il terzo quarto con fuochi d'artificio sul finale. Mamma mia che campioni che sono in campo adesso. Abbott è stato super a recuperare questo tiro da 3 che non era assolutamente facile, soprattutto Treviso aveva fatto una fatica allucinante a togliersi dagli angoli, aveva sì preso rimbalzo in attacco, ma sicuramente bravissimo Abbott, così come è stato bravo Carvel. Ovviamente fortunata Imola in quel caso a dare la palla in maniera sicuramente non spontanea al suo miglior attaccante. -2 Imola al 30° minuto. Luca. Insomma, Imola
è partita bene in questo terzo quarto, soprattutto con Sabatini e Maggioli. Poi ha subito sicuramente una Treviso che non ha voluto lasciare nulla di intentato, ha stretto maggiormente in difesa, ha corso in contropiede ed è ritornata avanti. Poi chiaramente abbiamo visto come una partita che vive di fiammate da una parte o dall'altra. Imola ha avuto la pazienza anche di saper difendere, di sapersi anche sacrificare un po' di più in difesa, stringere le maglie e piano piano, anche supportata da un'ottima percentuale ai liberi, come abbiamo dato un 100% finora, quindi un cammino pieno, è riuscita a recuperare punto su punto fino alla tripla di Anderson, che poteva essere la ciliegina sulla torta. Chiaro che il talento dei giocatori di Treviso insomma non è abbastanza noto, e quindi anche un giocatore come Abbott, che finora non aveva anche un 0 su 6 dal tiro da 3 punti, in queste ultime azioni ha trovato 2 triple, tra cui questa che consente a Treviso di chiudere avanti il terzo quarto. Abbott è un giocatore dal palmarès universitario di primo livello, si è formato all'Arizona State University, dove si è distinto in particolare nelle ultime 2 stagioni, una squadra che ha una tradizione importante nel basket americano. Strano che sia uscito dal paese a stelle e strisce per andare a giocare dal 2012 al 2014 in Estonia con la squadra del Kalev Tallinn, dove è vero ha conquistato 2 scudetti, ma indubbiamente non ha maturato tanta esperienza. Poi nel 2014-2015, la scorsa stagione, l'abbiamo visto in ben 3 squadre a Forlì Gold, poi dopo il fallimento della squadra romagnola, prima in Turchia all'Eskişehir e poi nella A2 greca al Kifissia. Ecco Abbott che si prende l'altra tripla, questa volta sbaglia. Il giocatore che in questa stagione aveva giocato per 5 partite a Chieti, per me da accettare l'ingaggio più importante in quel di Treviso. Ancelotti esce fuori dal pitturato e commette il 4º fallo su Patrizia Prato. Conferma il 4º fallo. Imola aveva chiamato uno schema a testa, è stato molto bravo e soprattutto con esperienza Prato a farlo vedere di fronte agli arbitri questa penalità, che comunque Ancelotti era in ritardo, quindi ci stava tutta. Seguiamo l'attacco Imola con il tiro difficilissimo di Maggioli che prende il palo. Alla fine si buttano un po' tutti. Fallo di Maggioli che cercava la palla ma falcia letteralmente Tommaso Rinaldi. Temo che anche per Maggioli si accenda la terza, così è, la terza penalità. 9 minuti e 23 secondi. Certo è che ci apprestiamo a vivere un ultimo quarto veramente bellissimo. Sì, 9 minuti e 20 secondi, sicuramente da seguire tutti d'un fiato, sempre che non ci voglia anche un tempo supplementare. Servito Powell, su di lui c'è Amoni. Powell alla fine serve il pallone fuori per Rinaldi. Buon tiro per Tommaso Rinaldi, doppio ferro. Amoni con rimbalzo, rischia i passi. Servito Carvel Anderson. C'è il pallone sotto per Maggioli, fuori per De Nicolao, errore di De Nicolao. 58-56, 8 minuti 38 secondi. Fabi contro Anderson, si gira, tira, sbaglia, rimbalzo di Maggioli. Squadre che stanno un po' tirando il fiato. Vediamo chi sarà la prima ad andare a segno. Ecco Maggioli, servito, fuori ancora per De Nicolao. De Nicolao spacca la partita, 5-9, 5-8, con una delle sue rare triple, quanto mai importanti. Bomba di De Nicolao. E Imola torna in vantaggio, o sbaglio? Bravissima Imola che ha ridato la stessa palla, ha avuto una fiducia allucinante verso De Nicolao. De Nicolao non ci ha pensato un attimo ed ha preso questo tiro, bravo lui. Ritorniamo sempre allo stesso discorso, una partita assolutamente emozionante, tutta da vivere in questi ultimi 8 minuti. C'è Abbott che semina il panico, si va da Moretti, forse passi di Moretti, alla fine esce un cross, l'ultimo tocco è di Imola, ma in questo frangente scadono i 24 secondi e Imola un punto avanti, palla in mano.
Prato ha servito Carvel che scambia con Maggioli, raddoppio come sempre su Carvel, va a sbagliare De Di Nicolao, si accende la lotta a rimbalzo, rigore sbagliato dal playmaker imolese. Moretti, mezza idea per il tiro, si va da Powell che parte da lontano, pallone servito nelle mani di Fabi, errore, tap-in di Rinaldi. 8 di Rinaldi, 5-9, 6-0, 7-14, fallo in attacco di Michele Maggioli. Quarto per lui, rientra in campo Sabatini al posto di Maggioli. Ora però la squadra imolese è bassissima. Sì, l'ho vista anche l'azione precedente, che Maggioli aveva quasi chiesto il cambio su questa penetrazione di Marshall Powell, praticamente aveva guardato Ticchi, qualche problema l'aveva già in difesa. Infatti Imola ha lasciato un rimbalzo in attacco a Rinaldi che con un comodo tappino è riuscito a far canestro, era un po' non tutta in posizione. Ora c'è stato qualche malinteso sui cambi nella panchina imolese, prima era entrato Sabatini per lo stesso Maggioli, poi si sono accorti che non era quello il cambio stabilito, è entrato Sabatini sì, ma per De Nicolao, e poi anche Washington per Maggioli. Dunque conciliabolo fra un arbitro e il tavolo. Allora ricapitoliamo, siamo a 7 minuti e 12 secondi con Treviso avanti di 1 in questa altalena di vantaggi. Imola, lo ricordiamo, ne ha avuti anche 7 di vantaggio sul 44-37, Treviso di contro ne ha avuti 6 sul 52-46. Si riparte con Moretti che serve Fabi, riceve Fantinelli che la perde e va con il contropiede Gerardo Sabatini che arriva a quota 12. Sabatini in doppia cifra, 6-1-6-0. In questo caso spezzo una lancia a favore anche di Prato, è stato bravissimo a dare subito il pallone in attacco a Sabatini che era già corso in attacco. Powell arriva da praticamente non si sa dove e stacca il rimbalzo in faccia a Sabatini. Imola non riesce a mettere in movimento Carvel Anderson, si va invece da Washington che prende il fallo. Invenzione di Washington e Rinaldi spende il fallo. Ora 2 liberi per Washington e la paura, ma sono un uomo di poca fede, che questo 100% possa svanire da un momento all'altro. Sì, di questo 100% ricordiamolo, 8 su 8 viene dal capitano Patrizio Prato. Buono il primo. Va il primo di Leonard che dopo la gara opaca contro Roseto si è riscattato bene sia a Ravenna sia stasera. Primo libero sbagliato da Imola, 11 per lui. Siamo sulla parità, quota 62 a 6 minuti e 14 secondi. Dunque c'è in pratica un overtime abbondante qui al Palaruggi. Si va da Powell, gira bene palla a Treviso, l'assist per Rinaldi che prende il fallo di Prato. È il quarto fallo di Prato. Situazione falli di Imola che ne vede 4 da Maggioli, 4 da Prato e 3 da Amoni. Rinaldi va col primo tiro libero a segno. E Rinaldi fa doppietta, 6-4, 6-2. Ripeto, bisogna cercare di liberare anche il tiro di Carvel che è imbrigliato
dalla solida difesa ospite. Washington col fallo subito. È entrato in campo con un bel piglio Leonard Washington dopo la tanta panchina. Ora è un giocatore che si sta prendendo tante responsabilità in attesa di avere qualche tiro da Carvel, che viene letteralmente oscurato dalla difesa. È questo che deve fare Imola, diversificare gli attacchi come ha fatto in questo caso. La difesa si aspettava un passaggio verso l'esterno, invece che Washington ha penetrato, ha guadagnato un fallo. Peccato per un altro errore dalla lunetta. Ne serve almeno uno. Washington fa 0 su 2. E vedete l'importanza dei liberi in momenti chiave della partita. Imola era rimasta a galla per il percorso netto, ora ne sbaglia 3 su 4 negli ultimi viaggi in lunetta. 5:35, Treviso avanti di 2, palla in mano. Rinaldi fuori dai 6,75, si avvicina a canestro, va a sfondare Rinaldi. Pensieroso Ticchi si aggira davanti alla sua panchina. Imola, lo ricordiamo, non ha mai perso 3 partite consecutive in questo campionato e nemmeno 2. Dunque sarebbe, come dire, una tripla battuta d'arresto quanto mai preventivabile, ma dolorosa per Imola. Nel frattempo tutt'altro che doloroso è questa rovesciata di Carvel. Ancora spettacolo, non solo Treviso da spettacolo, brava anche l'Andrea Costa in questo caso con Carvel. Bellissimo anche questo passaggio di Moretti, finta di passaggio e assist schiacciato, veramente bravo in questo classe 98 figlio d'arte. 6-6, 6-4, la vuole Carvel, su di lui c'è Ty Abbott, 9 secondi per il tiro. Anderson va da Amoni, la prende Norman Hassan, eccola qua, la tripla che aveva in canna da un po'. Imola avanti 6-7, 6-6 a 4:30. Si riscalda il pubblico e ora Imola torna ancora in vantaggio. Bello questo secondo tempo nel quale c'è stata una serie di capovolgimenti di fronte, una serie di squadre che si alternano i vantaggi. Imola sta lottando, Imola è viva, ha un'altra faccia rispetto a quella vista domenica, un po' stanca sicuramente in difesa, che ha lasciato giocare completamente Ravenna. Questa sera si vede che sta lei provando a fare un tipo di gioco diverso. Primo tempo con tantissima difesa a tutto campo che ha regalato all'Andrea Costa tanti recuperi, tante palle recuperato, e poi anche provando a correre e ad aumentare i ritmi. Quarto fallo anche per Amoni, che si aggiunge a Maggioli e a Prato. Moretti mette il primo e sbaglia il secondo. Altro regalo di Moretti, altro regalo in generale da Treviso. 67 pari. Servono ancora i punti di Gerardo Sabatini. Si va da Leonard Washington, va fino in fondo Leonard, schiaccia il suo 13° punto, mentre Powell si era addormentato nel pitturato, voleva indurre gli arbitri agli sfondamenti. Bravo gli arbitri a non fischiare. Attenzione a Powell, ora liberato per la tripla. Errore, Imola 2 punti avanti, palla in mano, manca un'eternità. Con calma, 3:45. Gerardo Sabatini va da Carvel Anderson, che si arresta e tira. Segna Carvel con poca calma ma tanta precisione. Scrivo 21 per Carvel Anderson e Imola dopo un'eternità torna avanti di 4, 71-67 al Palaruggi, 3:39 al termine. Vabbè, che bella atmosfera, come contro Roseto Carvel aveva fatto scaldare completamente questo pubblico. Anche questa sera, vedete qui tutto il pubblico in piedi, tanto entusiasmo, e anche questa sera, Fabrizio, concedimelo, un'altra signora partita da vedere di pallacanestro, assolutamente molto bella.
Inutile raccontarvi che è anche una grande gara sulle panchine, perché da una parte c'è l'esperienza di Ticchi, dall'altra quella di Pilastrini, che da ormai 25 anni dirige alla perfezione dalla 1 alla 2. Ultime esperienze per il Cervese a Montegranaro, Bologna, Varese, Torino con la promozione dalla DNA alla Gold e poi il contratto triennale firmato la scorsa estate con Treviso. Ma torniamo in campo dopo il time out, 4 da recuperare per la De Longhi. Moretti contro Sabatini, Abbott se la deve vedere contro Carvel Anderson, sotto canestro Powell e Washington fanno scintille, la quasi persa di Powell, la persa invece da parte di Dorde Malbasa. Grande difesa Imola, Treviso prova a giocare di squadra, è nel suo DNA, qualche pallone perso di troppo. In questa azione comunque il sesto uomo in campo ha spinto l'Andrea Costa in questa difesa. Favoloso veramente il calore di questo pubblico questa sera, nonostante gli oltre 100 tifosi trevigiani che sono qua, però ha assolutamente spinto l'Andrea Costa. Amoni si arresta e tira! Francesco Amoni, gol di Amoni, primi 2 per lui. Imola va sul +6 a 3 minuti, è un vantaggio di una discreta importanza visto che siamo sul finale di partita, lontano dalla palla. Allora, vediamo un po'. Fallo di Carvel Anderson su Abbott. Due liberi per Ty Abbott. Quota 10 per lui. Dalla linea Abbott mette il primo dei 2 tiri liberi. Il nativo di Chicago segna anche il secondo. 73-69. A 2 minuti e 40 secondi riceve Carvel. Amoni vuole il pallone Carvel, difesa alla perfezione da Abbott, va fino in fondo Anderson, la perde sul fallo non fischiato e qui fallo tecnico sanzionato a Ticchi, che praticamente era in campo a difendere sul contropiede trevigiano. Però insomma il fallo non fischiato ad Anderson grida vendetta. Questo è clamoroso cosa non ha fischiato su Anderson, assolutamente. Peccato perché il pubblico si sta innervosendo e soprattutto ci saranno 2 tiri liberi, se non sbaglio, più rimessa per Treviso, che rischia ovviamente in un'unica azione di recuperare completamente. Brava Treviso in questo caso, aveva difeso bene, però ci poteva stare comunque, anzi, è sembrato piuttosto clamoroso il fallo. Ma paradossalmente il fallo sanzionato a Ticchi rischia anche di sfavorire Treviso, perché stava andando a segnare 2 punti sicuri e ora invece ha solo un libero e poi avrà palla in mano, però a difesa di Imola schierata. Fallo a metà fra tecnico e antisportivo per Ticchi, buttiamola sul ridere, va col libero Abbott che sbaglia. Si va con Treviso, palla in mano, 2:20, clima infuocato qui alla Ruggi. 4 da recuperare per gli ospiti, squadra in bonus, rifiuta la tripla Fabi, se la prenderà invece Moretti in punta. Moretti segna da 3 con gli attributi, 9° punto per Moretti che ad onta dei suoi 17 anni butta Treviso a -1 a 2 minuti e 4 secondi, tutto da rifare per Imola. Buon sangue non mente, si dice. Brava Treviso che ha mosso benissimo il pallone, ha trovato anche in questo caso il portatore di palla centrale che era completamente libero, la difesa di Imola era tutto in aiuto,
aveva schermato benissimo gli altri esterni trevigiani. Adesso sta all'Andrea Costa a ritrovare il feeling col canestro. Sabatini vorrebbe Carvel, ma Carvel non riesce a ricevere, allora deve andare contro il diretto avversario. Sabatini va fino in fondo, a 5 secondi dalla fine, con la grande difesa di Powell. Sempre un po' al limite dei falli la difesa di Treviso. 7-3, 7-2, 5 secondi per il tiro, si va con la rimessa, eccolo Carvel, tira in angolo, impiccato, Carvel Anderson, mamma mia, da 3, 24 per lui, 7-6, 7-2, 100 secondi alla fine, vediamo come replicherà Treviso. Torna sui suoi passi Moretti, Powell contro Prato, la prende Fantinelli, riceve ancora Powell, mismatch favorevole contro Prato, se lo gioca Powell sulle tacche, fallo di Prato, è il quinto del gaucho. Prato si immola per la causa, quinto per lui, 2 liberi per Marshall Powell. Anche in questo caso non era lui che doveva difendere su Powell, c'è stato un cambio per riuscire a essere in anticipo in tutti gli attacchi. Peccato perché il capitano, soprattutto dalla lunetta, è stato fondamentale nel terzo quarto, ha mantenuto Imola in un periodo di completa secca in partita. Segna Powell il primo. Va anche il secondo per Marshall Powell, sono 15 punti. Imola ha 1 minuto e 20, ha la palla fra le mani, ma soprattutto ha 2 punti di vantaggio. Servito a Sun, da questi a Washington, ecco Carvel, prende, spara da 3! Ce n'è per 4! Segna da 3, prende fallo! Un tiro insensato di Carvel, da oltre 7 metri, segna col fallo. Anderson ha la possibilità di mettere Imola addirittura a +6 a 1 minuto e 8 secondi. Proviamo a ricompattarci. Imola è assolutamente con 5 punti di vantaggio, 79-74, ma che cosa ha fatto ancora Carvel? Come contro Roseto si è preso un tiro impossibile, si sente assolutamente ispirato. Questa sera ricordiamo un retroscena, a fine partita contro Roseto, nonostante i 45 punti segnati, era completamente dispiaciuto, non gliene fregava assolutamente nulla della sua prestazione, tanto per capire com'è questo ragazzo. E questa sera uguale, tranquillo, si è preso sulle spalle l'Andrea Costa, un po' che quello che non ha fatto anche domenica contro Roseto, quando Washington ha messo la tripla del -4, lui non ha più visto il pallone, di lì in poi, e dopo Raschi, sappiamo tutti com'è andata, ci ha castigato completamente. Sì, disamina giustissima, ed è incredibile come dopo 3 giorni da quella infausta partita Imola abbia in qualche modo trovato le energie per riuscire a essere avanti di 6 a 1 minuto e 8 secondi e a disputare una gara di un'intensità incredibile, e lasciamelo dire, una gara comunque che fino a questo momento Imola sta vincendo di squadra con tutti i suoi effettivi. Assolutamente, tutti questa sera hanno messo il proprio mattoncino, a differenza di domenica scorsa, 10 giorni fa contro Roseto, lo stesso San, lo stesso Sabatini, Amoni quando serviva ci ha dato, e anche e soprattutto di dietro in difesa è stato fondamentale. 1 minuto e 8 secondi, rimessa Treviso che ora deve metterci veramente tanto del suo per riuscire a ritornare sotto. Ci prova con la tripla Augustin Fabi, che riporta i suoi a -3 a 1 minuto. Ovviamente servito Carvel, 28 per lui, fallo su Washington, ferma il cronometro Treviso a 52 secondi. Non è detto che sia stato un brutto fallo. No, adesso dobbiamo essere sicuramente glaciali dalla lunetta, perché ci sono 2 tiri liberi. Era un po' comunque che non fischiavano
qualcosina. L'Andrea Costa si era anche, diciamo, un po' incancrenita, provava sempre il tiro da 3 punti, poi ha avuto ragione perché Carvel ha messo dentro delle cose pazzesche, però adesso bisogna anche mettere dentro i liberi, che è assolutamente fondamentale, perché abbiamo visto questa squadra con tutti i suoi effettivi, parlo di Treviso, è in grado di mettere in piedi le partite in meno di un minuto. Sanguinoso 0-2 di Washington, che nell'ultimo viaggio in lunetta ha fatto 0-4. Treviso che ha la palla del pareggio, attenzione, se la prende Fabi, l'errore, rimbalzo conquistato da Carvel, non fischiano gli arbitri. Attenzione, Imola, 30 secondi, fallo su Sabatini a opera di Ebbot. Fabi da libero ha sbagliato la tripla del possibile pareggio, rimbalzo Carvel, fallo su Sabatini, ma mancano ancora 30 secondi. Che bravo anche in questo caso Carvel, bravo Sabatini che si è preso questi 2 liberi e il primo lo mette, 2 possessi di vantaggio potenziali per l'Andrea Costa in 31 secondi dal termine. Grande rimbalzo Washington, fallo da parte di Powell. Allora Imola, dopo aver messo 15 su 15 dalla linea, ora ha sbagliato 5 degli ultimi 7, però ha ancora 4 di vantaggio e 2 tiri liberi per Washington, che lo ricordiamo è reduce da uno 0-4. Fammi pensare male, ma secondo me quando hanno visto Washington prendere questo rimbalzo, visto gli ultimi errori dalla linea della carità, l'hanno fatta apposta a fare anche questo fallo. Va il primo di Leonard, sbaglia il secondo. Imola ne mantiene 5 di vantaggio, 25 secondi, ma Treviso è capace di tutto. Va dentro Fabi, appoggia e sbaglia. Rimbalzo Imola, contropiede Imola con la palla persa. Attenzione, si va da Fabi. La stoppata di Sabatini, è successo di tutto. Imola palla in mano, ha voluto inspiegabilmente accelerare, palla persa e c'è ancora vita per Treviso. Si continua a correre anche in questi ultimi secondi. Carvel ha provato a dare il pallone per chiuderla definitivamente in contropiede, purtroppo era troppo lungo questo pallone, non ci è arrivato. C'è ancora vita per Treviso, vediamo se adesso sbaglierà apposta questo tiro libero. Va invece Fabi, 3 punti fra le due squadre, 9 secondi. È ovvio che ora Ticchi se la vuole giocare con un time out, no, non c'è time out, no, invece c'è, e lo chiama Ticchi per giocarsi gli ultimi 9 secondi. Sì, aveva ancora questo time out, vuole sicuramente, ha paura del pressing e della pressione a tutto campo di Treviso. In questo caso, se non sbaglio, se non sto dicendo un'eresia, sicuramente Imola avrà la rimessa nella parte offensiva in attacco, quindi sicuramente potrebbe potenzialmente avere meno problemi. Luca. Beh, sicuramente un bel finale avvincente. Imola ha fatto anche un po' di confusione, Imola poteva gestire con una maniera un pochino più calma questo finale. Comunque diciamo che la palla con Sabatini è finita nelle mani giuste nel tirare i liberi. Chiaro che dopo il percorso netto dei primi 30 minuti, diciamo, ci si aspettava forse un finale diverso, un po' meno patemi dalla linea della carità. Perlomeno Imola ha trovato comunque i canestri che gli servivano, le difese anche nel momento giusto e soprattutto un Carvel Anderson che ancora al momento la sta decidendo. Imola che la sta vincendo pur tirando peggio di Treviso, prendendo 16 rimbalzi in meno. La forza del basket è che le cifre molte volte non sono tutto. 8-2-7-9, la rimessa sarà inevitabilmente per Imola e per Carvel, che subisce fallo. Vediamo un po'. Un possesso al momento fra le due squadre, ma 2 tiri liberi per Carvel Anderson. Silenzio che cade al Ruggi, tranne ovviamente che per i tifosi trevigiani. In lunetta c'è il miglior tiratore di liberi del campionato con il 93%. Carvel mette 2 possessi fra sé, o meglio fra la sua squadra e Treviso.
anche il secondo va a segno. Time out, anzi no, sì, cambio e time out per i trevigiani che vogliono la palla in attacco. 8-4-7-9, 5 punti di vantaggio per Imola con 8 secondi sul cronometro. Treviso deve risparmiare secondi, quindi ha chiamato time out, ne aveva ancora uno a disposizione. Nel frattempo tantissimo calore e tifo da parte di tutto il pubblico qui presente, con un salutate la capolista da parte dei trevigiani. Ci sta, è bella anche questa atmosfera. Questa sera c'è stato tantissimo calore da parte di entrambe le tifoserie. Vedremo come finirà questa partita. 8 secondi sono lunghissimi in una partita di basket. Schermaglie sulle tribune del Palaruggi, ma mancano 8 secondi, viviamoli. Ebbot va fino in fondo, segna Ebbot. 5 secondi, non deve fare sciocchezze Imola, la riceve Carvel, il fallo su Carvel. Mancano 2 secondi. Dai, con un libero direi che sia fatto. Sì, diciamolo quando ha realizzato questo libero, però, perché sicuramente Carvel è un giocatore, hai detto tu, dalle percentuali altissime ai liberi, però nella pallacanestro non si sa mai, quindi stiamo lì concentrati fino alla fine. Comunque ciò non toglie che questa sera entrambe le formazioni hanno giocato una partita favolosa. Attenzione, sbaglia il primo Carvel. Ripetiamo, ne basta uno per buttare Treviso a distanza di sicurezza. Va Carvel! La vince Imola! 8-5-8-1, ci sarà tempo per l'ultima preghiera da parte di Moretti, che prova a rendere meno amara la sconfitta, ma Imola è assieme a Roseto la squadra che ha battuto 2 volte la capolista Treviso. Treviso rimarrà comunque capolista, ma Imola si porta a -2 rispetto ai veneti, giocando una prova di primissimo livello, giocando di squadra ma con un giocatore su tutti. Carvel Anderson, ancora lui autore di 31 punti e di 2 triple decisive nel finale. Ricordiamo che Imola giocherà domenica una gara difficilissima in quel di Brescia, e poi ci rivedremo fra 10 giorni in casa contro Iesi, qui sulle tavole del Palaruggi. 31 di Anderson, 13 per Sabatini, 14 per Washington, 11 per Prato, 6 a testa per Hassan e De Nicolao. Dall'altra parte 15 di Powell, 14 di Abbott, 13 di Ancelotti, 12 di Rinaldi, 10 di Fabi, spiccioli per gli altri. Che dire, una gara bellissima giocata, Luca, in maniera fantastica da Imola. Assolutamente, diciamo Imola ha dato un'ottima risposta dopo le 2 sconfitte consecutive con Roseto e Ravenna. Insomma, sembrava che questo ciclo terribile potesse anche portare a uno 0-4, considerando che la domenica c'è Brescia. Invece questa è stata la risposta dei biancorossi, che ora festeggiano in mezzo al campo. Un Carvel Anderson tornato protagonista, ma attorno a lui anche stavolta, rispetto a Roseto, abbiamo visto un cast di supporto davvero degno di nota, e che anche nei momenti decisivi si è visto non è stata Imola solo Carvel dipendente come tante volte è stato, ma di squadra ha saputo ritrovare la vittoria. Grazie per l'attenzione che ci avete accordato, noi ci rivediamo fra 10 giorni per la gara interna contro Iesi. Imola ha battuto la capolista Treviso 85-81, replicando il successo dell'andata. Imola continua a veleggiare a -2 rispetto alla capolista.